Una partita molto dura, però devo fare i complimenti ai miei ragazzi perché non era semplice, è stata una settimana particolare, abbiamo tanti ragazzi fuori, per cui avevo detto ai ragazzi che ciò che contava oggi era riuscire a portare a casa l'intera posta e sono contento per i ragazzi perché era veramente importante oggi. Sì, l'analisi è corretta, nel senso che abbiamo avuto qualche occasione, non siamo stati bravi a sfruttarla, poi è chiaro nel momento in cui dopo averla sbloccata abbiamo avuto le occasioni per poterla chiudere, ma non ci siamo riusciti. Gli avversari sono rimasti in partita, devo fare i complimenti veramente al Valderice, che è una squadra ben allenata, molto organizzata. Però io a fine partita ho fatto i complimenti ai miei ragazzi perché ritengo queste partite, queste vittorie che sono quelle più importanti e che cementano ancora di più il gruppo, perché insomma fare questa partita con tutti i ragazzi che avevamo fuori, un centrocampo completamente nuovo, in settimana è successo quell'incidente al nostro capitano Giorgio Sassi e speriamo di recuperare il prima possibile. I ragazzi hanno dimostrato veramente che oggi tengono a questa maglia e hanno fatto una grande partita. Sì, sono contento, sono veramente contento per lui perché è un ragazzo che viene dall'Argentina, è arrivato 2 mesi fa, si allena con noi dai primi di agosto, si sta impegnando tanto e nel momento in cui abbiamo avuto bisogno di lui ha timbrato il cartellino e quindi sono veramente contento per lui perché penso che un ragazzo che viene dall'altra parte del mondo per giocare a calcio e ottenere queste soddisfazioni alla prima occasione mi fa veramente piacere.